Ciao dolcezze, ciao a tutti! Nuovo video richiesto oggi da Elena Blink98 respiriamo insieme per calmarci, per calmarti, per calmarvi, per calmarci tutti insieme inspira, inspira Elena e tutti voi con me inspiriamo insieme espiriamo scusate i rumori, scusate espiriamo, inspiriamo tratteniamo ed espiriamo vi accarezzo, vi accarezzo per rilassarvi vi accarezzo, vi accarezzo, vi accarezzo, vi accarezzo, vi accarezzo per rilassarvi vi accarezzo andrà tutto bene andrà tutto bene respiriamo insieme respiriamo insieme per calmarci per gli esami per il lavoro siete preoccupati siamo tutti preoccupati per qualcosa per questo virus brutto terribile virus che ci preoccupa ci fa stare in ansia agitati preoccupati respiriamo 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 per chi patisce il caldo come a me per chi soffre il caldo respiriamo beviamo tanta acqua mangiamo cose fresche laviamoci spesso e volentieri magari con acqua fresca o con acqua calda dipende come preferite rilassiamoci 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 respiriamo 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 grazie Elena per la richiesta spero ti piaccia questo video anche se non sapevo bene come strutturarlo però ci provo vediamo se ti piace e se piace anche agli altri tutto il mondo ci guarda andrà tutto bene andrà tutto bene l'università il lavoro gli esami tutto quello che volete fare che dovete fare andrà bene rilassatevi relax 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 estò più lontana dal microfono come mi ha richiesto Maria Aris ciao ciao Elena ciao maria andrà tutto bene? relax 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 take it easy relax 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 di nuovo inspiriamo ed ispiriamo buttiamo fuori l'aria l'ansia le preoccupazioni buttiamo tutto fuori insieme al respiro le cose negative buttiamole tutte via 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 buttiamole via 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 buttiamole via buttiamo tutto via tutto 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 cose belle, solo cose belle solo cose belle pr Estados Unidos scrapa scrapa relax relax tic tic tico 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 tic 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 andrà tutto bene andrà tutto bene chiudete gli occhi relax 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 good night good night good night good night appareste